Rieccoci cari amici, nuova mezz'ora, nuova ospite. Come vi ho anticipato prima, mi ha raggiunto in studio Maria Grazia Lucchiari, Comitato Nazionale Radicali Italiani. Bentornata. Buongiorno. Maria Grazia. Buongiorno a tutti. Che bello sentire che non tutti gli ospiti sono in ferie, cioè mi spiace per chi non è in ferie, ma sono contenta io che ho ospiti da invitare. E se no ma qui quest'anno le ferie... è vero, che... più del 40% hanno rinunciato alle ferie degli italiani, sì. Con i costi della benzina, delle cose. Vabbè, quello è un argomento a parte. Con te... Maria Grazia, parliamo di 30 incendi sospetti in aziende venete. Come notizia di apertura me la sintetizzi, ma so che volevi fare il punto anche sulla situazione dell'ambiente in città, l'incredibile inquinamento, l'incredibile livello di ozono accennato adesso dai nostri meteorologi e quello che il Comune di Padova non sta facendo. Giusto? Sì, più o meno. Allora, leggo la notizia qui da internet: 30 incendi sospetti in aziende venete, interrogazione dei radicali. Abbiamo chiesto al governo quali iniziative si stanno adottando per monitorare la situazione ed accertare le responsabilità, afferma la Zamparutti, adesso ci ricordi anche di chi stiamo parlando, di quali dati disponga il Ministero in termini di andamento di reati di tipo ambientale nel Veneto negli ultimi 5 anni. Ricordiamo il recente incendio all'impianto Acegassa PS Acegassa qui a Padova. Ricordaci tutto tu e parlaci di questa interrogazione che state portando avanti. Sì, questo è un dato che abbiamo rilevato, che abbiamo posto all'attenzione del governo attraverso la parlamentare Elisabetta Zamparutti, la parlamentare radicale Elisabetta Zamparutti, perché abbiamo letto i giornali, dalle cronache che tutti possono leggere tutti i giorni. Certo. Insomma, c'è una sequenza di incendi nel Veneto che va non solo a Padova ma da provincia di Venezia, in altre realtà del Veneto, che sono anomali. Del resto, 15 giorni fa, credo anche, ho letto una nota del direttore dell'ARPAB, il dottor Pepe, che poneva proprio l'argomento dicendo che secondo l'ARPAB questi sono incendi che sono anomali. Ecco, abbiamo appena avuto ospiti degli esperti, ma parlavamo di meteo. E in effetti il buon senso di chi legge il giornale, insomma, mette le cose insieme. Quindi abbiamo, poi il recente episodio dell'incendio all'Acegassa, alla ricicleria del Corso Stati Uniti, e ci ha dato anche il là per intervenire e per proporre l'interrogazione al governo. Ecco, ricordiamo solo per dovere di cronaca che Acegassa PS Multiutility del Nord-Est nota le cronache economiche anche in quanto è in procinto di fondersi con l'Emiliana Hera, ricordiamo solo per dovere di cronaca. Sì, c'è questa azienda che sta, ecco, grazie alla regia per le immagini. Si sta fondendo con, si sta ultimando, sta procedendo la fusione, per la fusione con Hera, e lì c'è tutta una discussione all'interno della città, una discussione che in realtà non è ancora sviluppata con la popolazione, con i cittadini, e nelle prossime settimane si dovrà pure anche discuterla. Cioè rimane ancora chiusa tra le loro mura. Ma c'è una forte domanda da parte della popolazione di poter dire la propria su un'azienda che è di proprietà maggiormente pubblica, perché Padova detiene il 59 qualcosa di azioni all'interno dell'azienda. È metà pubblica e metà privata. E la parte è suddivisa tra il Comune di Padova e il Comune di Trieste. Il restante è il Comune di Padova hanno il 50, la parte è la parte degli azionisti privati. Voglio dire, con la fusione, con l'ipotesi di fusione con Hera, il potere, la capacità decisionale all'interno del Consiglio di amministrazione si riduce moltissimo, per quanto riguarda il Comune di Padova e quindi i cittadini di Padova che usufruiscono di questi servizi, arriva al 5%. Quindi se adesso abbiamo quello che abbiamo un potere decisionale come cittadini, come partecipazione di cittadini all'interno delle decisioni della prossima azienda, che sarà questa grande azienda emiliana che ingloba, fagogita dico io, la piccola APS, Acegassa APS, cioè avremo meno capacità di decisione all'interno su quanto riguarda le tariffe, su quanto riguarda i servizi, su quanto riguarda... Si parla di rifiuti. I rifiuti, insomma, è l'inceneritore di Padova. L'inceneritore di Padova è una questione annosa, insomma, che sia per quanto riguarda appunto i diritti dei cittadini a sapere come vanno le cose, sia per quanto riguarda l'ambiente, l'impatto ambientale. Esatto. Prego. La questione degli incendi, tra l'altro, ha posto ancora una volta all'attenzione della popolazione il problema della sicurezza ambientale in questa città, che a parer mio è una sicurezza che è precarissima. Cioè, in questa zona del quartiere 3
C'è un inceneritore da 50 anni, c'è un'acciaieria da 40 anni, da 74, circa 40 anni. Ci sono una serie di aziende a rischio rilevante, ci sono 5 aziende a rischio severo, considerate a rischio rilevante, e c'è tutta un'urbanizzazione attorno, Terranegra, Forcellini, San Lazzaro. Quindi questi incendi rischi per la salute, la situazione è precarissima, non ci sono piani di evacuazione da parte della protezione civile, non ci sono mai stati, se non parzialissimi. Voglio dire, c'è una situazione di inquinamento al suolo per le abitazioni che sono a sottovento dell'inceneritore. L'inceneritore da 50 anni scarica una pioggia di diossine, di sostanze inquinanti, macroinquinanti e microinquinanti sulla popolazione, sul quartiere Terranegra, Forcellini fino alla Guizza, che è un dato di fatto perché è stato rilevato anche da studi. Ma sono cose, Maria Grazia, a parte le vostre interrogazioni dei radicali, sono cose ne abbiamo tenute fatte un po' sotto silenzio, o sbaglio? Ne abbiamo fatte moltissime, le abbiamo fatto moltissime manifestazioni in città, abbiamo posto il problema che questa amministrazione è fuori dalla legge, nel senso che non ha un piano di qualità, di tutela dell'aria, non ce l'ha. Oppure ce l'ha in maniera parziale, ma non corrisponde a quello che gli impone la legge. Ma i cittadini sanno, Maria Grazia? I cittadini sanno, i cittadini chiedono di sapere. I cittadini chiedono di sapere. Per esempio, i cittadini chiedono di sapere il pericolo dell'ozono in cui stiamo vivendo ora. Ecco, abbiamo sentito l'aumento esponenziale dei livelli di ozono anche a fronte di Lucifero, del grande caldo. Certo, ma il problema del caldo è che gli anziani si tutelano, lo sanno, e i bambini? Cioè i bambini sono colpiti da questo gas che si sprigiona con le sostanze, il biossido di azoto, che è fuori legge dal 2006 sostanzialmente. Ecco, ma non dovrebbero esserci degli organismi di controllo, una qualità, UNI, ENISO, come si dice, quelle della Comunità Europea? Ma gli organismi di controllo, c'è l'Agenzia regionale per l'ambiente, quella che diciamo l'ARPAV, che ogni giorno monitorizza con le centraline di rilevamento e dà un sito. Il cittadino va dentro quel sito lì e si guarda le rilevazioni. Però non tutti hanno il sito internet, la maggior parte della gente riceve informazioni dalla radio, dalla televisione, dai giornali. Infatti la legge impone che al superamento di alcune soglie il comune intervenga e informi la popolazione. Ora, dall'inizio di quest'anno non c'è nessuna comunicazione, nessuna diciamo, comunicato stampa da parte del comune di Padova, né del sindaco né dell'assessore all'ambiente. Noi a Padova quest'anno abbiamo vissuto un periodo di picco di ozono mai toccati prima. Siamo arrivati quasi alla soglia di allarme, sì, nel periodo a giugno. Però provvedimenti appunto istituzionali non ne sono stati presi. E nel silenzio completo, voglio dire, non c'è, no, nel silenzio completo, attenzione, c'è l'ARPA che, come dicevo prima, emette i bollettini, ma non tutti hanno accesso alla rete internet, e per cui dal comune, è quello che ogni anno noi facciamo rilevare all'amministrazione, non c'è un comunicato stampa alla popolazione che informi del pericolo che stanno vivendo i bambini di questa città, che vivono ogni anno dentro una cappa di ozono, che è una camera a gas. Cioè, tutto l'anno praticamente noi condanniamo i bambini di questa città a respirare benzopirene sopra i limiti e poi, Maria da 11 Grazia, anni. Ci stupiamo che abbiano allergia alla pelle, biossido di azoto, che è il precursore dell'ozono, sempre fuori, cioè con il riscaldamento del sole e il biossido di azoto, gli idrocarburi. Quindi abbiamo il benzopirene, che è un cancerogeno riconosciuto dagli organismi internazionali, è sempre fuori legge dal 1999. Allora, Maria Grazia, il benzopirene, le polveri sottili sono sempre fuori, addirittura abbiamo un record adesso di polveri sottili. Allora, e dobbiamo ancora avere l'inverno in arrivo. Infatti, continuiamo tra pochissimo perché ho sentito il trillo, c'è Fabio in linea. Lo sentiamo subito. Fabio, pronto? Ecco tutta la linea. Dai ragazzi, proviamo a ripristinare la linea con Fabio. Intanto, Maria Grazia, grazie per questo elenco di dati che rendono purtroppo l'idea. Io ti ringrazio, ma purtroppo le notizie non sono buone. Ecco, sentiamo Fabio e poi riprendo la notizia dall'articolo che ho sotto gli occhi anche sugli incendi. Fabio, pronto? Buongiorno. Buongiorno Fabio, da dove ci chiami? Da Padova. Sei qui, quindi puoi anche testimoniare magari quello che stiamo dicendo. Sentiamo un po'. Io ho parlato col comune di Padova per il discorso che manca il censimento dell'amianto.
Certo che manca, manca anche quello, il monitoraggio certo. Il Comune mi ha risposto che non ci sono soldi per fare questo censimento. È la risposta classica, perché i tagli a volte giustificano tutto. Dopo però fanno i ponti da 15 milioni di euro e non servono a niente. E quindi sei stato deluso dalla risposta, chiaramente. Beh, certamente. Comunque oltre alla raccolta dei rifiuti non mi hanno detto che ci sono altri progetti per l'ambiente. Fabio, permettimi, ti do del tu perché sento anche una voce giovane. Hai conoscenza, sei appunto informato se ci sono presenze di amianto vicino a casa tua? Perché si possono segnalare e si può fare... L'amianto si vede dappertutto. So che alcuni comuni, per esempio il comune di Vigo d'Arzere, aveva creato un kit per aiutare anche imprenditori o cittadini che avessero amianto sul loro territorio, con un contributo anche spese, a eliminarlo. Sarebbe bene che anche il comune procedesse così. Sì, ma non procede. Non vogliono fare niente. Io mi ero anche proposto di fare questo censimento. Ma tu ti occupi, scusami, per mestiere o per interesse tuo di questi censimenti? Com'è? Ti occupi per interesse tuo, per mestiere? No, io l'ho proposto così, come cittadino, diciamo. Fossero tutti così attenti, sarebbe più facile anche per chi vuole cambiare le cose. E quindi Fabio... dico, quando giro in macchina, i tetti in amianto ne vedi finché vuoi in giro per le campagne, specialmente intorno a Padova. È pieno di amianto dappertutto. Sì, è vero, ormai ci si abitua, capito? La gente... a volte è un po' arrendevole, è vero, ci abituiamo, non segnaliamo neanche appunto la presenza di questi materiali anche cancerogeni o comunque dannosi per la salute, e si va avanti. Che dovrebbero essere smaltiti non a spese nostre, ma a spese di chi possiede questo amianto. Delle istituzioni o dei privati che hanno l'amianto. Per quanto riguarda invece i livelli altissimi di ozono, l'inquinamento, Fabio, cosa pensi? Lì purtroppo c'è un inquinamento atmosferico che ho sentito dire che Padova è una delle città peggiori in assoluto, però mi sembra che il sindaco non faccia mica niente per queste robe qua. Come non fa niente per l'invasione degli extracomunitari, non fa niente neanche per l'ambiente. Sarebbe bello avere il sindaco qui, ma le dura. Ivo Rossi è venuto più volte, vedremo di avere comunque qualcuno del comune. Fabio, ti ringrazio. Grazie. Continua a seguirci, se ci vuoi segnalare notizie o cose saremo felici. Grazie a voi. Grazie Fabio, buona giornata. a presto. Allora Maria Grazia, abbiamo sentito l'intervento di Fabio, che non può che dare manforte a quanto stai dicendo. Sì, sull'amianto ha ragione il signore. È gravissimo anche questo. Sì, lì c'è una legge regionale in realtà che dovrebbe imporre, finanziare questi interventi sull'amianto, perché veramente è un problema enorme, perché tutte le nostre città sono puntellate di tetti di amianto più o meno. Qui c'è l'associazione anche vittime dell'amianto, però il comune di Padova, per esempio, l'amministratore potrebbe intanto mappare il suolo, mappare le zone, poi gli interventi con l'aiuto magari della regione, perché insomma ci vogliono tantissimi soldi. Ci sono questi kit, ma sono piccola cosa. Sì, erano 200 e rotte euro. Sì, ma sostanzialmente il discorso che sto facendo io è che, per esempio, noi stiamo sempre lavorando sul contingente, perché a Padova c'è questa grossa catino di inquinamento atmosferico che si trascina da anni e peggiora sempre più. C'è poi il paradosso, Maria Grazia, Padova, polo mondiale della salute. Capisci? Abbiamo l'ospedale d'eccellenza. Brava. Tuteliamo i nostri bambini dalla salute, li preveniamo dalle malattie e dai tumori infantili. Abbiamo dei grossi innocentri a livello internazionale, ne è sorto uno qui nel quartiere 3, purtroppo a 1500 metri in linea d'arte da un inceneritore. Guarda, che, presto la cosa dovrebbe è un po' paradossale. Dovrei avere ospite presto il dottor Moretti, ben noto pediatra, anche sentire anche però lui. Bisogna anche sapere che chi vive a ridosso dell'inceneritore, che soffre della pioggia di diossine che dal 1962 si è scaricata su orti e giardini e su campi, in quella zona, ha valori al suolo di diossine oltre il limite sanitario. Lo dice uno studio fatto fare dal Comune di Padova, l'assessore Bicciato, l'allora assessore all'ambiente, nel 2008,
E su pressione nostra di un comitato di cittadini sorto nel quartiere, perché lì c'era il periodo in cui si andava al raddoppio dell'inceneritore, ma l'inceneritore è stato costruito, la terza linea, su pressione dei comitati l'assessore recepì questa cosa e disse: beh, facciamola via la valutazione, perché non c'era nemmeno la valutazione di impatto ambientale e sanitaria. Allora, poi è stata fatta la valutazione, ma non si passa ai fatti. Ma diciamo, è stata Rimangono fatta studi teorici. Brava, e questo studio, questa ricerca fatta dal Mario Negri dice chiaramente, basta leggerla, che al suolo, e ci sono proprio dei punti proprio di rilevamento delle curve di isodisposizione di massima ricaduta, in cui si rilevano le diossine sopra i limiti di legge, soprattutto per i bambini. Infatti, cosa dice Menedè? Questa è la zona a rischio cancro per bambini. Maria Grazia, e addirittura indica la bonifica. Sì. Allora, dal 2008 stiamo chiedendo da tempo cosa si è fatto. Le autorità sanitarie, il sindaco è responsabile, deve tutelare la salute pubblica per legge. Poi senti l'assessore all'ambiente deve tutelare l'ambiente per legge. Senti, questi è intervenuto qualcuno a fare un'indagine sanitaria? No, poi senti questi politici che si indignano per l'Ilva di Taranto, quando sotto casa ci sono questi bambini esposti a rischi. Allora, questa popolazione che vive, anch'io vivo nel quartiere 3, c'è l'acciaieria, c'è l'inceneritore. Allora, queste persone che vivono... c'è una indagine epidemiologica. Quante persone si sono ammalate dal 1962 di tumore? Quante persone sono morte di tumore in quel quartiere? Ci sono voci di persone. Quando io vado a raccogliere le firme in quartiere per sensibilizzare le persone, mi vengono gli anziani, le signore anziane mi dicono: signora, noi, ogni famiglia qui ha un malato di tumore. Ma come si può ignorare un dato Il medico, voglio dire, ci dicono che addirittura si sente parlare anche del medico che rileva molte patologie tumorali. Allora, non è mai stata fatta un'indagine epidemiologica da 50 anni. È stata bonificata quella zona, sono state, diciamo, completate le analisi sulle diossine. Il Mario Negri dice: completate le analisi sulle diossine, che sono parziali, tra l'altro. Mario Negri, per la cronaca, è l'Istituto Farmacologico di Ricerca di Milano. Sono un'istituzione è l'istituto a cui si è riferito il Comune di Padova per fare la valutazione di impatto sanitario. Ecco, Mario Negri nero su bianco ha esposto i fatti. Sì, c'è una relazione chiara, evidente. Infatti adesso faremo un'altra interrogazione al Ministro della Salute per chiedere come mai è tutelata quella popolazione. Siamo tutelati noi nel quartiere, anche i roghi che sono accaduti. Ecco, siamo tutelati chiedere. di Posso fronte... leggere, Maria Grazia, ho sempre qui sotto gli occhi questo articolo, i casi elencati, ci sono elencati tutta una serie di incendi, solo nell'ultimo mese 2, sempre all'impianto Acegas APS. I casi elencati sono stati in gran parte già oggetto di interrogazioni parlamentari che a tutt'oggi non hanno avuto risposta. Questo è un fenomeno senza precedenti. Hai aggiunto appunto tu, per questo chiediamo se vi siano segnali o indicatori che fanno presumere un aumento della presenza di organizzazioni criminali in Veneto e se sono previsti a tal fine rinforzi delle forze dell'ordine in questa regione. Al di là della fondamentale questione ambientale, c'è anche questa ipotesi degli interventi di organizzazioni criminali? I fatti che accadono fanno presumere che c'è intanto un'attività anomala di incendi che vanno da aziende più disparate, da legnami, da aziende della frutta, da aziende, depositi chimici in provincia del legno, dei trasporti, del Veneziano, costruzioni, profumi, perfino della frutta, soprattutto aziende che operano nel settore dei rifiuti e nel 35% dei casi. Questo è un dato che chiunque può rilevare e tra l'altro lo rileva una fonte autorevole come il direttore dell'ARPA. Quindi fonti autorevoli ci dicono che nel Veneto c'è una presenza della criminalità organizzata da anni, la DIA lo sta dicendo, pubblici ministeri, giudici lo stanno dicendo, allora noi abbiamo posto l'attenzione sulla questione. Ma cosa ci guadagnerebbero poi? Non lo so, perché queste sono valutazioni che deve fare la procura agli organi inquirenti. Certo, però attorno ai rifiuti o attorno, diciamo, si sprigionano una serie di interessi enormi. Il sospetto c'è comunque di queste organizzazioni. Sì, noi l'abbiamo posto all'attenzione della politica e quindi... Ecco, dopo lo sprigionarsi, dicevamo, di incendi come questi, anche in zone a rischio come appunto la ditta Acegas, la multi-utility Acegas APS, ricordiamo che appunto si occupa di rifiuti e c'è l'inceneritore. Cosa è stato fatto? Appunto dicevi dal comune... poco o nulla, ma nessuno è andato sul posto a fare rilevamenti, a cercare di capire? No, allora diciamo li scattano tutti i controlli, i vigili del fuoco avvertono l'ARPA, i tecnici dell'ARPA arrivano, fanno i loro rilievi,
rilievi sulla diossina, rilievi a tempo, adesso ci diranno nei prossimi giorni quali sono stati i rilievi fatti. Ma misure per la salute proprio del cittadino, tipo usate mascherina per 2 giorni, cose così? No, non c'è nulla. Non vengono fatte. Cioè, nel senso che deve essere il sindaco, oppure anche l'ARPA, voglio dire, l'autorità o i vigili del fuoco, il prefetto, voglio dire. Mi ricordo, non so se hai memoria, ma ai fine anni 90 ci fu un grosso incendio qui al CNR, sempre nella zona del quartiere, sempre questa zona qui. E lì c'è stato un incendio fortissimo, vuol dire questa è una zona molto precaria dal punto di vista ambientale, ripeto, prima dicevo ci sono aziende a rischio rilevante, ci sono piani di evacuazione, ma sostanzialmente dal punto di vista della legge, questa è un'amministrazione che non rispetta la legge italiana perché non ha un piano di qualità di tutela dell'aria, non l'ha dal 2006. Maria Grazia, avete ce l'ha parziale, ma non corrisponde alla legge perché deve presentare un piano di tutela non solo del comune di Padova, ma deve presentare un piano insieme a un'area omogenea di 20 comuni. Ma siete rivolti al sindaco? Cosa avete Noi abbiamo fatto? presentato un esposto come associazione consumatori, tra l'altro io sono anche referente dell'ADUC. Ecco. Nel 2010 abbiamo presentato un esposto in procura, c'è un'inchiesta aperta dalla procura di Padova proprio su questo argomento qui ed è ancora aperta l'inchiesta. Ma quanto può restare aperta? Ci saranno dei termini? Noi abbiamo anche sollecitato, abbiamo riproposto altre relazioni, proporremo altre relazioni sugli ozono, sulla mancata interventi di organi che hanno il dovere di tutelare la salute. Non è possibile che una città come Padova che vive picchi di inquinamento a livello di allarme, lo abbiamo avuto quest'anno, picchi continui. Noi abbiamo fatto per 28 giorni consecutivi, abbiamo superato il livello di salute umana, quello del 120 microgrammi a metro cubo di ozono, 20 giorni continui tra giugno e luglio. Nessuna comunicazione dal comune. Abbiamo sforato i livelli di informazione 180, ti dicevo siamo arrivati a 239. Sto leggendo 240, un po' di messaggi, Maria Grazia. 240 la soglia allarme, ma nessun comunicato dall'ufficio stampa, dal sindaco e dall'assessore o dall'assessore all'ambiente, nessuno. Si fanno comunicati di tutto, ma quello che... La tutela dei bambini, quando ci sono i parchi estivi, le scuole estive. In questa zona ce ne sono anche molti. Andate a vedere, tra giugno, i picchi di giugno, andate a vedere, ci sono i bambini che giocano fuori nei parchi alle 2 del pomeriggio. Siamo andati a vedere, abbiamo fatto anche le foto. Ci sono i bambini all'1:30 che giocano sui scivoli. Ma come? Se i medici mi dicono che i bambini devono stare dentro dalle 12 alle 18 nella fascia più pericolosa per questo gas. Ma lì sono i genitori che dovrebbero appunto anche intervenire e preoccuparsene. Però, voglio dire, sollecitiamo ogni anno le istituzioni pubbliche a emanare una circolare a questi, scuole pubbliche, centri estive. Attenzione, voglio dire, dobbiamo creare anche, un'informazione di pericolo intorno a questo problema. Ma sei riuscita, Maria Grazia, a parlare proprio direttamente con Zanonato? Io ci parlo continuamente con Zanonato, nel senso con gli organi di informazione pubbliche, manifestazioni ne abbiamo fatte, sanno benissimo cosa succede e cosa facciamo, lo sanno benissimo. Abbiamo fatto interrogazioni parlamentari, manifestazioni pubbliche. Maria Grazia, è una curiosità anche mia perché la politica ha dei meccanismi suoi propri e tu che ci sei comunque un po' dentro ti chiedo, un'interrogazione, questa appunto dei radicali che avete fatto anche sui 30 incendi sospetti nelle aziende o comunque le battaglie che portate avanti per l'ambiente, come funziona? Cioè questa interrogazione viene portata in Parlamento e poi cosa accade? Viene messa nel cassetto oppure c'è una procedura? Bene, ci sono interrogazioni che rimangono nel cassetto per mesi e mesi e mesi. Questo è il dato di fatto. E altre interrogazioni adesso per una serie di normative imposte dai parlamentari radicali, tra l'altro da Rita Bernardini, ha imposto per l'argomento interrogazioni che passato un determinato tempo si deve andare al question time, quindi deve essere risposta alla domanda. Cioè ha posto un tetto oltre il quale non puoi ignorare un'interrogazione, ma non solo alla Camera, anche in Regione accade così. Ci sono interrogazioni o mozioni che rimangoano per mesi, per anni anche. Voglio dire, ma tornando alle interrogazioni, c'è tra tutti gli incidenti accaduti in città sull'inceneritore, su queste cose qui anche dei roghi, sostanzialmente la questione è legata all'inquinamento atmosferico. C'è una interrogazione posta al sindaco, dei consiglieri comunali? E a me non dai radicali? Cioè noi non ci siamo in comune. Certo, appunto. Voglio dire, ci sono tante forze cosiddette ambientaliste che difendono l'ambiente, ma i consiglieri comunali non ce n'è una.
E quindi cosa si può trarre come conclusione, Maria Grazia? La conclusione è che dobbiamo sensibilizzare l'opinione pubblica, la popolazione al problema. Noi nel nostro piccolo cerchiamo di farlo, però non basta. Cioè, se non sono le istituzioni, sono solo... Le istituzioni devono rispettare la legge. È un problema di legalità. Se non si rispetta la legge, succede un disastro. Sì, poi sono sempre meno credibili se non la rispettano loro. Certo, il Comune di Padova deve rispettare il piano di tutela dell'aria, deve applicare i piani di azione come area omogenea. Sono delle leggi ben precise che sono perfettamente a conoscenza dell'amministrazione, ma che non fanno. E infatti noi peggioriamo di anno in anno i livelli di polveri sottili, di ozono, di benzoapirene, di biossido di azoto. Di tutto di più. Poveri purtroppo bambini. Le conclusioni non sono allegre, però sapere almeno che c'è qualcuno che si impegna ci fa almeno incrociare le dita, sperando che tu ci possa portare buone notizie. Voi continuate la vostra battaglia, noi nel nostro piccolo, dal nostro salottino del mattino, la voce ve la diamo, ricordiamo che è fondamentale il rispetto per l'ambiente, perché il rispetto per noi stessi, siamo noi a respirare quell'aria, siamo noi ad abitare in questa città. Maria Grazia, io ti ringrazio moltissimo, ringrazio davvero tutti anche per i messaggi che sono arrivati, che appunto sottolineano il dramma, la salute di questi bambini messa così a repentaglio. Ringrazio anche Leona che ha mandato un bel messaggio, invito tutti a leggerli e invito ancora Maria Grazia a tornare presto per aggiornarci. Grazie a Maria Grazia Lucchiari, Comitato Nazionale Radicali Italiani, buone battaglie, ti aspettiamo ancora. Amici, andiamo in pubblicità, io aspetto ancora un vincitore per la parola Mando e On. Dai, che in questi giorni siete stati un po' pigri col quizzettone, magari vi siete stufati di quei premi, ma ve ne diamo anche altri. Telefonate e intanto non cambiate canale, perché tra pochissimo conoscerete la sosia ufficiale italiana a livello nazionale di Madonna, la più famosa cantante pop del mondo. A tra pochissimo.